Ragazzi, il Mariano se ne va al lavoro, se ne va al lavoro da campione d'Italia, in giro ci sono pochi napoletani, però intanto vi saluto così. Il Mariano è stata una nata. mi sticcile, giuda adesso aspettiamo la cittina su patoczna la cittina su patoczna i primi due li abbiamo rostati a casa tutta l'escoletto e voglio soprattutto grazie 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 grazie